Tutti parlano di lui Dicono che abbia girato il mondo Qualcuno dice che è un artista Qualcun altro che si occupa d'affari Ma solo una cosa sa con certezza Lui vuole conoscermi Mi chiedo Null'ho mai visto Come lo riconoscerò? Ma la risposta di tutti è sempre la stessa Anche fra molti non puoi sbagliare Anche fra molti non puoi sbagliare